Adesso so cose per te. Ti riconosci. Viva il suo paffè! Se non era una possibilità... Non era una possibilità. Tu te ne vai a Roma. Ho rilevato un'attività. Un ristorante. Si fa in età strunzata. Quello che deve succedere, succede. A Porto! Questa te la chiami carbonara? Ho avuto un'idea. Tu vieni a lavorare per me. Levati. Così si brucia il fogherà. Decido tutto io. Menù, fornitori e brigata. Voglio assoluta autonomia. Prendere la scena. È buono. Sì, chef. Benvenuti al nuovo picchio blu. Un piatto è come un quadro. Il pittore usa i colori e gli ingredienti. Senti, guarda, questo è il mio sogno. Trovatene uno tu e levati dal cazzo. Io un sogno mio non ce l'ho mai potuto avere, capito? Fammi capire. Prepari una scena a quelli che stanno venendo a ucciderti. Fate per! C'è solo una speranza che funzioni. Se cucino io. E ti giuro sto ancora aspettando...